Musica Ciao e bentornati sul canale Oggi è il compleanno di Jody Sono già trascorsi quattro anni E oggi condividiamo con voi il compleanno di Jody Sono trascorsi già quattro anni da quando è andata la mia baby cute che non è più una baby cute è una principessa grande Buon compleanno! Buon compleanno! Vediamo! Vediamo! Che pesante! Wow! Questi sono i regali di mamma e papà Mamma mia! E' troppo squishy Ci sono un'altra cosa dentro! Ah! Apri! Apri! Vediamo! Ti piace! Ah! Il vestitino delle LOL! Mamma mia! Il vestitino delle LOL! Il vestitino delle LOL! Il vestitino delle LOL! Giuseppe! Il vestitino delle LOL! Ci sono dei gol! Chi è che c'è scritto! Ah! Mi è che c'è scritto! E oggi è la colazione del tuo? Sì. C'è Zia Lida. Salute, Simone. Simone, eh. Simo. Patti. Patti. Papo. Tanti auguri a te. Tanti auguri a te. Tanti auguri a Jodi. Tanti auguri a te. Sì. Dai, soffia, soffia, soffia. No, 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 no. E' un giupo, un giupo. Forza, forza. E' un giupo. Provi. Ah, grazie. E' un giupo. Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Ciao ragazzi! Ciao ragazzi e ragazze. Che sono ragazzi che gli scrivono a composte. Ciao ragazzi e ragazze! E ragazze. Ciao ragazzi! a jody auguri tanti auguri a te tanti auguri a te tanti auguri a jody tanti auguri a te soffia brava a jody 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 Ciao